Sono Roversi Barbara di Poggio Rusco e canto col massolino di fiori. Mi chiamo Nadia Terazzoli, sono di Poggio Rusco, canto la canzone L'attore degli Asinelli. Sono Lupe Enrico di Poggio Rusco, canto la canzone Mamma Tutto. Sono Valera Gabriele di Poggio Rusco e suono la canzone Piccolo Montanaro. Sono Valera Gabriele di Poggio Rusco, che vi recido il vinto. Sono Matteo Pinotti di Ghisione, suono al flauto la canzone O Susanna. Roberta Valicelli di Poggio Rusco, canto la canzone Alla Fiera dell'Est. Sono Bonfatti Roberta di Poggio Rusco e canto Magione Olanda.